In 5.000 veneziani sono arrivati ieri sera davanti al porticato di Palazzo Ducale e alla sua maestosa loggia per un concerto magico e indimenticabile e per assaporare la musica proposta dalle oltre 250 voci amatoriali della Big Vocal Orchestra diretta dall'artista muranese Marco Toso Borella. In un contesto unico al mondo, per il gruppo era la seconda volta nella storia in questo palcoscenico mozzafiato, era già successo nel 2019, poche settimane dopo la quadranda eccezionale di quel novembre. Ed è stato, anche ieri sera, un successo entusiasmante e il direttore non ha nascosto orgoglio ed emozione. Siamo veramente onorati del fatto che Venezia, anche quest'anno, abbia voluto delegare a noi il ruolo di essere la voce di Venezia, la voce che include, la voce che raccoglie attorno a sé tutta una città e tutti coloro che visitano questa meravigliosa città. Il programma proposto ha spaziato a tutto campo, dalle colonne sonore dei film ai capolavori della musica rock internazionale, per arrivare fino alle musiche di Ennio Morricone, Mozart e Verdi. Non è mancato poi un omaggio a Vanessa Ballan, ennesima vittima di femminicidio. Cantare in maniera amatoriale, non dilettantesca, amatoriale. Cantare con amore, con passione, fa sì che tutte le nostre esibizioni siano quasi impastate al contesto, siano quasi mescolate, come fossero un elemento di costruzione. Una musica, ancora una volta, capace di unire. Riteniamo che l'arte non debba essere necessariamente oscura per poter essere apprezzata appieno. Riteniamo che l'arte possa veramente essere concepita e fatta conoscere in forma condivisa.